il Athletics Club 96, ovviamente già detta ampiamente la sua legge. Sarà interessante poi vedere tra Puechler della San Bolzano Junior e la promessa della Trilaco Andrea Corvi chi avrà la meglio per il secondo posto, e ovviamente vedere la cosa forse più interessante di tutti, il crono di Gabriele Frandi che aggredisce i 10 ostacoli dei 400 ed è ormai il regno Gabriele Frandi. Dai Gabri! Gabriele, e ovviamente anche per gli altri partecipanti di questo. Via Gabri fino in fondo! Dai Gabri! E via una volata fino al traguardo e noi abbiamo il tempo finale per Gabriele, gara solitaria in 54 e 64, gara leggermente ventosa e solitaria, quindi penso possa essere contento il ragazzo della Busa per questa giornata di gare, per la prestazione ottenuta. Andiamo avanti, adesso verranno abbassati gli ostacoli 84 cm per la gara allievi. Ciao, ciao. Sei qua tuo papi? Sì, è andato a campo, Ah, in però campo, adesso giusto, deve andare ok. via alla fine. Ja.
Buongiorno. Chiudo questo, cosa è successo? Ma chi è che manca? Ah, fa passare. È partita la serie unica dei 400 ostacoli allievi, la seconda quinta corsia, Nico Riccardi, Nico Compensa, Thomas Chielici e Michele Battista. Dai Thomas, via adesso! Via! Ed eccole qua, ormai applausi a per il treno in questa gara è Thomas Chielici, forte del suo 59,76 che non riesce a ritoccare, poi si va per la seconda piazza con Mirko Riccardi, Trilacum. E per cortesia, lungo allieve, direttamente in pedana per la conferma Oscar Fador Maddalena, Menza Anna, Cavalli Federica, Sattoni Lucia. Ripeto, Oscar Fador, Menza, Sattoni e Cavalli per il lungo allieve direttamente in pedana. Grazie. Prossima gara in 400 allieve, ci saranno due serie e gli addetti al campo possono già abbassare gli ostacoli. Grazie. Vuoi acqua? 7 centimetri. Ma senza tappo.
Brava. Io vado là a urlare. Prova. Vai gara. Prossima gara di corsa, le due sedie 400 ostacoli allieve. Nella prima Chiara Giordani, Miriam Ploner, Maia Gamper e Alessia Gentini, rispettivamente dalla seconda alla quinta corsia. Tutto è pronto e può partire la prima serie. Non è gara. Questa l'altra sì. Partenza regolare per queste quattro atlete, rappresentative del Quercia Trentina Südtirol Sport Club Merano di Atletica Tione. Eccole qua, corsie centrali per Maia Gamper, protagonista ieri anche sugli ostacoli alti. Bene, anche Miriam Ploner. Le due altoatesine decisamente avanti nei primi 5 ostacoli. Dai Ali! Dai Miriam! Ne approfitta Gamper e poi in battaglia per il terzo posto che dovrebbe essere di Alessia Gentilini. Seconda serie, 400 ostacoli allievi, 3 le iscritte nella seconda serie, dalla terza alla quinta corsia. Federica Zanetti per la Trentino Lagorai Team, Celeste Trentin, Trento Lagorai Team e poi chiudere in quinta corsia Giulia Valentini da Staff Bolzano. Queste le 3 protagoniste della prossima serie. Ricordiamo col room per gli 800 ostacoli maschili, open allievi, con room anche, e quella doveva essere già superata, il lungo allievi che abbiamo già visto in pedana e anche il lungo cadetti in core room, e ovviamente non anzi niente core room, scusate, perché quello delle prove musica, quindi vedremo tra un po' gli atleti. Arrivi quando ti hanno nominata, Può andare giù ancora di 2 secondi. Dai, giù si è bloccata più volte. Già, tutti gli ultimi 3. più di un secondo. Partenza regolare Zanetti, Trentin, Valentini.
avevo visto ieri il personale di Celeste Trentina in 400, un 60 e spiccioli, e quindi insieme anche a Federica Zanetti dovrebbe essere le due logiche favorite di giornata, o meglio di giornata della seconda serie dei 480 allievi. E rettilineo principale per questa seconda serie, la battaglia sarà fino all'ultimo tra le atlete per la vittoria sul rettilineo, qualche metro di vantaggio per Zanetti su Trentina, ed eccola qua proprio Federica Zanetti, Trentino Lagorai davanti a Trentin Celeste, prime due della classe. Vai Giulia! Comunicazione importante sugli orari, visti gli orari delle prove multiple, come giudici si è deciso di anticipare i 600, nel senso verranno fatti sì dopo gli 800 allievi, 800 open, ma subito dopo non si aspetteranno le 10:30, quindi terminati gli 800 al femminile, sia 800 allieve che open, verranno fatti immediatamente dopo i 600 delle prove multiple. 10 e 10, guarda, ok? Ma non so cosa sta facendo la Pile. Adesso l'ho visto passare adesso. Sono 600 metri, probabilmente 400 passi. E sono praticamente massimo 2 Piede dritto e piede così. le voglio di soffrire.
E abbiamo detto dell'anticipo di 10 minuti, non di più dei 600 delle prove multiple, cadette, ricordiamo, perché verranno fatti dopo gli 800 allievi e assoluti, quindi qualche minuto prima sicuramente. Per cortesia Ibra alla postazione microfonica, qua all'arrivo, Ibra alla postazione microfonica, grazie. Cosa fai? Come te? Brava Ale. Ce l'abbiamo? Abbiamo 10 e mezzo. Poi devo andare alla con vestiti eleganti. Oh, ciao Lisa. Ma più che altro non voglio ritagliare. Io vado a lungo della anche io vado a fare stretching. Ma piano! Ha fatto 2,60. Grande! Brava! Ma va? Ma che Per cortesia Ibra, custode del campo, dentro il campo se può... Ah già sistemato, grazie, troppo veloce, bravissimo. Dai che ne aspettiamo? Vieni. È stata brava allora, scusa. L'hai diventata 260? No, era stata prima, allora quel cazzo prima. Dai che andiamo adesso. Sì, dai. Dai che andiamo. Andiamo. Ciao, zaino. Ah sì. Beh dai, no, tira di... Sì, adesso viene la sala. Brava. Beh, sei stato contento Stefano. Dato che aspettiamo la partenza di 800 metri, possiamo dirvi la classifica parziale delle prime, almeno dai, che è già esposta comunque del pentathlon femminile. Davanti a tutti per lo Südtirol Annika Poberau con 3.195 punti. Seconda posizione per Jessica Trilà con Giulia Riccardi 3.050. Terza Chiara Goffi da Atletica Cardegna 2.853. Denise Piazzola, quarta Sentinà 2.699.
quinta Candelò di Maria Grazia, Atletica Gardenia 2434. Poi ripetiamo, sono tutti esposti i tempi, quindi si possono andare a vedere prima dei 600. Ricordiamo che i 600 verranno fatti immediatamente terminate le gare degli 800, quindi verosimilmente verso le 10:10. Non ci aspetteranno le 10:30 perché a parere dei giudici giustamente le ragazze sono già riscaldate e non c'è lì ad aspettare nulla di più che la gara. Pronte? Allora sì, iniziamo. Allora gli ho detto di fare gara tattica, di stare indietro, passare 65 e poi partire. Quello verde. È da punto di vista? Ieri ci avete fatto vedere con Marci, la prima delle femmine stava dietro il cambio. Ma anche lui doveva correre per starvi davanti. Arrivato a saltare una pila. Non disturbo. Ancora 5 qualche minuto, ma tutto è pronto per la gara degli 800 metri uomini. Ferrari e Mattarai, Atletica Trento e la Galina Crustin, la sfida per gli 800 metri in categoria assoluta open. Hai controllato se fosse niente dentro? C'erano poi gli occhiali dentro? Ah. Non bene, non bene. Partenza regolare, ancora ovviamente prima curva in corsia per Ferrari e Mattarai, poi rientro segnato dai coni e con la presenza dei giudici, i coni per il rientro. E Andrea Ferrari si conduce in dolcezza la gara, qui classificato Mattarai, ma anche Mattarai sono i 2:09, Andrea Ferrari ha veramente sotto i 2 minuti. E un applauso per questi atleti solitari a rinnovare in essere sicuro un 800 da soli. Buon ritmo ovviamente di Andrea Ferrari che ovviamente fa punto di riferimento per Mattarai. Passaggio in 60,09, posizione finale. Se riesce ancora a accelerare Andrea per andare sotto i 2 minuti.
passaggio ai 600, un po' alto, ma ovviamente ripeto non è facile correre da soli per Andrea Ferrari, ma anche per Marco Mazzalai. Vediamo che ha messo il turbo dalla portatore della Atletica Trento e non entrato in rettilineo in questo momento. Applausi per Andrea Ferrari che ha terminato il 800, gran finale per lui, applausi anche per Mazzalai che potrebbe trovare oggi qui a Trento il suo nuovo personale. Quindi gran chiusura per Andrea Ferrari che lo porta a 2.01 e 37, applausi anche per Marco Mazzalai che proverà a raggiungere il suo personale, la difficile, forse ha speso un po' troppo nella prima parte di gara. Se spendi troppo, dopo arrivi in ginocchio. Io ho fatto 2.10. Brava di morire. E ancora qualche istante per vedere la partenza degli 800 metri allievi, gara unica, Steidi, Ziglio, Coser, Selmi, La Rosa, Mustak, Wut e Gramola. Due partono sulla stessa corsia. Partenza allora regolare per questi 800 metri, Martino Stedi, Atletica Trento, Simone Ziglio, Atletica Trento, Gabriele Col, Cermis, Simone Anselmi, Atletica Club, Alessandro La Rosa, Atletica Trento, Nabel, Mustak, Butta, Atletica Club Trentino e Simone Gramola, Atletica Valticembra. Questi gli iscritti in questa serie unica ai metri 800 allievi. Ottimo il ritmo di questa serie di 800 metri, non siamo stati dal cronometro, dal tabellone, ma a vedere di correre siamo quasi bravi. Un applauso per questi ragazzi, ottimo interprete del doppio giro di pista della sua scia Gabriele Cose e poi Alessandro La Rosa e Mustak Nabel a chiudere il gruppetto dei primi. Ancora Simone Gramola, Gabriele Code, rettino opposto, tra l'altro quello controvento, qualche fastio lo avranno sicuramente questi ragazzi. Gramola, Coser, La Rosa, più staccato Mustak, inseguito a sua volta da Anselmi. Staccati ancora Stelle e Ziglio, ultimi 200 metri per il terzetto in testa. Parte La Rosa da dietro, Gramola quasi incertezza, Gabriele Code prova a chiudere il buco su La Rosa, che è partito a bomba in curva, ed eccoli qua, applausi per questi ragazzi, La Rosa, Code e Gramola, gran battaglia
altra cosa è la Rosa per il primo posto e la Rosa che la porta a casa con 2.06 e 43. Poi verificheremo perché abbiamo avuto problemi col tabellone, quindi vedremo alla fine il tempo ufficioso e arrivano anche gli altri. Prossima gara ovviamente gli allievi, gli 800 allievi. Sarà passato il 1,3. Vado a sentire cosa vi dice Daniele. Confermato la 2.06.43 per gli allievi, quello che è uscito sul tabellone, problemi prima ma non all'arrivo. Quel tempo il sostituista ha passato anche un po' dal vento contro. Dicevamo pedana per Corrum, ultima chiamata per l'allievi all'alto, alto e anche il disco allieve. Ultima chiamata, disco allieve diciamo in Corrum.
Nadine La Saglia, ultima chiamata per gli 800, per cortesia Nadine La Saglia direttamente in partenza, se non si parte e via. Come? Tutto è pronto per la partenza della serie unica metri 800 agli inizi. Partenza regolare per questa serie unica con Angela Mattiglia, tecnica Vaticembra, Anna Borga, tecnica Trento, Emma Elisabeth Garber, Forza Merano, Nadine La Saglia, Staffo Zano, Sofia Filippini, Querta Trentino, Lisa Vernetoni, tecnica Trento e Sara Puglisi, Sport Club Merano. Stanno rientrando alla tangente le atlete degli 800 metri, ricordiamo serie unica, poi sono tra i 600 delle prove multiple. Passaggio 34-35 ai 200. Passaggio ottimo, vediamo Sofia Filippini anche a tutti, ha fatto una squerta per la carta uscita con un 2.21 e 15 di personale. Eccoli qua, fare un applauso per queste atlete e soprattutto per Sofia Filippini che è in testa dal primo metro a distanza. Dai Lisa, dai! Emma Garber, forte del suo tempo di direzione e poi Angela Mattiglia, vediamo proprio se per gli siepi c'era qualche problema di recupero per Garber. E se è andata Sofia Filippini, buco ormai netto su Emma Garber e anche su Angela Mattei, 45, spiccioli 600,
gran tempo per il momento per Giulia Pimpini, vediamo se la finire, anche un intervento fastidioso, fastidiosissimo sul rettilineo opposto. Ed eccola qua, Giulia Pimpini, bello stile, applausi per lei. Dei 2,20 sia bravissima, ma non ce la fa, mancato che l'aiuto di qualcuno, di qualche compagno avversario. Dai Lisa, dai! Sotto i 2 minuti e 30, seguita da Angela Mattei, 31, e adesso Vernesoni per chiudere i suoi 800 e a seguire Anna Borga e poi per chiudere Clara Buglini. E ultimi applausi per Nadine Lataglia che arriva in questo momento. Adesso a seguire i metri 600 delle prove multiple, abbiamo già visto i punteggi. Anticipano tutto. Ricordiamo delle prime 5-6, Annika Oberhaus del Tirol, 3195, 3050 per Giulia Riccardi della Trilango, 2853 per Chiara Goffi, Inizia Stora per il 415 gradi, 2699, Candelori 2434, poi via le altre. Due saranno le serie dei 600, nella prima ovviamente le migliori. Annika Oberhaus, Tirol, Team Club, Giulia Riccardi, Trilango, Chiara Goffi, Abel Gardegna, Delizia Stora, 415 grana, Candelori Maregrazia, Abel Gardegna, dalla finale su Tirol. Alessia Gennara, Trilacum, Gloria Piccoli, 40 grana, Mona Lisa, detta il doppio e Gennara, Tatiana della Trilacum. Il migliore tempo di iscrizione è quello proprio Annika Oberhaus, quella che è il miglior punteggio fino adesso con 1,41 e spiccioli, quindi un grandissimo 600 per lei come tempo, quindi almeno sulla carta Annika Oberhaus dovrebbe avere, come dire, i favori del prossimo per la vittoria della pentathlon femminile. No, non lo so se magari fa una specialità, però la possibilità ma lei lo fa lui.
ancora attraverso il sacrificio. Via, cavolo, sta succedendo, via! Di corsa!
qui? Chi è Loredana? Ah, un redentore. Faccia vedere. Faccia vedere. Ah, quella è Non passare davanti. Ciao. Ciao. Ecco. Ciao Frida. Ciao. Lì vuoi andare lì? Quella che... Io sono... No, io Ciao, auguri. Alle 5 la volta deve essere arrivato. Partiva alle 5 e già dopo. Partita la prima serie dei 600 metri del pentathlon cadete tra i tempi accreditati indicati. L'ultimo è quello migliore, risulta quello di Annika Overau, superiore di Flash 41,64, nel preso sopra l'1,44. Panica, altro! Ed è proprio lei che si è posta in testa al gruppo, Annika Overau, che guida un terzetto che se ne va. Ciao, auguri coraggio, ciao. Guarda che si vede la pancia di lei. Gruppo che però si è ricompattato, sono di nuovo 4, forse 5. Quella gara si disputerà presumibilmente proprio negli ultimi 200 metri. Nel frattempo una comunicazione di servizio, il lungo allievi. Gli allievi del lungo sono pregati di recarsi quanto prima alla call room. Allievi del lungo alla call room, anche Overau, dall'inizio, presumibilmente. Con il 319 Lisa Bona, forse Annika Overau reagisce. Allora prima 1,43,30 Annika Overau e a pochissimo Lisa Bona. il primo anno. Chi era il 600? Dunque gara solitaria accompagnata da un vento fastidioso che probabilmente le ha impedito di siglare il proprio personal best, tempo comunque ragguardevole di 1,43,30 per la vincitrice della prima serie Annika Overau. Già schierate le ragazze della seconda serie, qui abbiamo tempi tra l'1,52 il migliore di Agnese Pitigato della Garina Cross Team, 1,55, poi gran parte delle partecipanti, personale tra i 2,02 e 2,19. Ripeto, la chiamata per gli allievi alla call room, gli allievi del lungo alla call room, e ne approfitto anche per avvisarvi del fatto che il 1000 cadetti sarà anticipato. Presumibilmente intorno alle 11:10 avrà già luogo il 1000 cadetti. Vinti per il gamma, dopo devo cambiare anche l'obiettivo, devo smettere che sono capogrambole.
Sì, da comprarne uno. Sì, sì, no, dico. Sì, sono intercambiabili. Che costa da sacco. Sì, bisogna di macchine fotografiche. Ma dopo, se tu stai in Rio, non lo so bene. Se ti parlo con degli 87, hanno messo 4 milioni da macchina fotografica. Seconda 8, serie, anche 8 milioni di euro adesso. E poi a Rudina ancora parlo, era ancora a Rudina. Non sono mica lì. Bravo Cata, hop hop hop, 4. Caterina Gasser, Südtirol Team Club, in testa al gruppo, 38-86, passaggio al 206. Cambio della guardia in testa, sono in 4. Sono anche le due rappresentanti della Garina Cruise Team. Dove siamo piazzati? Ma c'è stato un cambio di nuovo perché Niente comunione. Magari andiamo più. a combinare le carte ci ha pensato proprio una rappresentante della Garina Cruise Team che ha preso in largo non più tardi a 250 metri dall'arrivo. Sai da fare, cara. E infatti si invola da sola verso il traguardo, strano in questo momento segna 1.36, 37, magari anche un po' applauso per lei che sta facendo veramente tutto da sola e con grande grinta. Agnese Pisigato della Garina Cruise Team e ora col 321 Sabrina Bassetti del Trilacum, in quarta posizione Sofia Martinelli dell'Oltre Persina, quinta colei che ha lanciato il gruppo Caterina Gasser. In questo momento al traguardo anche con il 327 Sofia Pedrosi del gruppo sportivo Trilacum. Arianna Agostini, sempre del Trilacum, per lei la fatica si conclude ora. Il tempo della vincitrice 1.51 e 51. È questione di voglia più che di... Sì. Un po' impegnato. Voilà. No. Vai. Vedi dove hanno anticipato? Sì, anch'io. Porto chiuso dentro il chiodato e l'acqua.
Noi torniamo con gli occhi puntati sulle gare degli allievi che invece sono parte del CDS, dei campionati di società. La prossima gara in programma sono proprio i 200 metri allievi. 2 le serie in programma, nella prima serie Sebastiano Conci dell'Athletic Club 96, nella seconda Lorenzo Paisan e Lorenzo Ianes, 2 Lorenzo Già dell'Atletica Trento e poi Maximilian Ruvidocchi sempre dell'Athletic Club. Partiranno invece nella seconda serie per la Quercia Trentingrana all'est del Foco, per il Trentino Lagorai Nicola D'Andrea, sempre per la Quercia Nicolò Gatti e Pier Antonio Manica per il Lagarina Trentino. Ricordo che quasi tutte le gare sono anticipate di una mezz'oretta circa, questo va tenuto conto non solo, per gli allievi ma anche per i cadetti e per le cadette. Medico la postazione speaker, grazie. Medico richiede sia la postazione speaker, non c'è il gazebo. Dicevo, questo vale per delle gare, delle prestazioni, vale soprattutto, vale anche per i cadetti, per i quali peraltro io ho già una classifica provvisoria per l'ESASCOM, una classifica provvisoria per il ora mi appresso a leggere. Allora, in base ai punteggi computati nelle gare disputate finora, testa la classifica del gruppo sportivo Triathlon, Noel Cappello con 2.570 punti. A seguire con 2.474 punti per la classifica Trento, Dan Nicosia. Terza posizione, provvisoriamente naturalmente, con 2.450 punti per l'ex Paolana Raica, Patrick Leimer. Quarto per Sergio Martinotta, quinto Christian Stavrum, sempre della Paolana, terzo Alex Servizio, settimo Matteo Ricci, la Garina Team, ottavo Gabriele Cosa del Villacchio, nono Gabriele Ottener della Terza, decimo Gabriele Russo del Villacchio, undicesimo Matteo Marottini della Garina Team. Questa è la classifica provvisoria dell'Esaton Cadetti prima della conclusione delle ultime gare in programma. Abbiamo piuttosto, Ma ci sbarca, Oma gestern? Ja, jetzt kann ja schon gar nicht über die Betrieb. Ja. Vielleicht die Aufregung mit dem Frühjahr und alles ein bisschen zusammen. Der Kurs ist
L'anno scorso, 2 anni fa, a Bolzano, per 5.000, volevamo venire sempre per vedervi, avete già finito. Sì, bene. C'è l'oppio, poi ci siamo piazzati. Sei messo? Vi ho letto poco fa la classifica provvisoria dell'Esasto mentre definitiva la classifica che andrò a leggervi ora, che è quella che tenta esattamente, la cui ultima gara era tra proprio i 600 metri. Abbiamo visto la differenza. Vince il tenta esattamente per il titolo di Hitler con 3.173 punti Annika Oberhaus, distanziata da 300 punti con 3.705 punti del piano attacco di Julian Carlo, seconda decisamente davanti alla terza, 3.700 punti della Elena Raffaele, Chiara Costa. Quarta per questa di Piazzola, ultimo peraltro per punti, quinta Isadora del Lazio. Ho dovuto correre come una disperata per arrivare ai primi. Settima Maria
Benassi, la Garina Cristimo, 11ª Caterina Gatti del sito di Club, 12ª Niente Gatto, la Garina Cristin, 13ª Sofia Martinelli, Polisportivo Prefersina, 14ª Sabrina Passetti, 15ª Sofia Pedrocchi, 16ª Diana Gottini, tutte e tre le atlete appena elencate sono del gruppo sportivo Tolando. Questa è la classifica definitiva del Pentagon cadette. Sfilando il passaggio dalla callroom alla partenza per la prima serie dei 200 metri, stanno attraversando il campo ora Sebastiano Conti, Lorenzo Pazzani, Lorenzo Ianes e Massimiliano Ridocchi. Troneggia tra i tempi accreditati 21,70 di Lorenzo Ianes della Bellica Trento, e poi molto da meno sui 200 metri con il 22,25 Lorenzo Paesani. Non a caso soprannominati i due Lorenzo Gest della Bellica Trento che tanto hanno fatto nell'ultimo anno, ma in generale sono l'espressione di un settore velocità che nella società organizzatrice del CPS è particolarmente rigoglioso proprio negli ultimi 2 anni e proprio nel settore nuove leve, i giovanissimi insomma. Vediamo nel frattempo gli allievi del lungo fare i loro salti di prova, tra poco partirà anche la gara del lungo allievi.
Avevo le seti nelle gambe. Adesso devi fare da 4 ore. Sì, probabilmente non è ottimale. Però non migliora, però non Con 100 metri alla partenza. Da quanto tempo? Partita la prima serie, la serie più forte dei 200 metri. Dai. Sebastiano Corsi, Lorenzo Paisa, Lorenzo Ianes, Massimiliano Rigotti, vediamo come usciranno dalla curva. Dai Ianes! Sembra essere calato proprio in un momento fatidico. Paisa 21:36, almeno a occhio nudo così dalla postazione speaker mi risulta Paisa con l'ottimo tempo di 21:36. La coppia di noi Tempo davvero ragguardevole, aveva un accredito di 22,25, è andato a prendersi la vittoria nei 200 metri con un 21,36 davvero probante, che probabilmente ha anche beneficiato della breve parentesi senza vento che gli ha consentito di concludere il rettilineo in maniera davvero come un gesto. Seconda serie al via. Qui abbiamo Alessio Del Coco, del Quercia, D'Andrea Nicola, scusate, del Trentino Lagorai Team, Niccolò Gatti del Quercia Trentingrana e Jair Antonio Manica della Garina Cruz. Raffaello Pedrotti, quella che fa... Vogliamo parlare di piazza, Uscite nel frattempo dalla call room anche le allieve per i 200 metri. Poi dopo gli otto. È terribile dopo gli otto. Infatti. Ma io ero lì, Sì. Poi sono anche senza schiodato, stanno piccoli, che ho preso quelle nuove, ma non è così, posso mettermele ora. Io lo conosco. Partita alla seconda serie dei 200 metri allievi. Occhi puntati su Niccolò Gatti e Nicola D'Andrea. Questo è il tempo degli accrediti. Dai Nico, dai! Forza Nicola! E vince l'atleta in corsia 2, che a me risulta essere Alessio Del Coco del Quercia Trentingrana, 24,07. Vedrai quando tu io non la vedo.
Poi ho visto che ha fatto il 400. Noi torniamo ai risultati della prima serie e mi dicono che entrambi, sia il vincitore Paisan che Lorenzo Lianes, il secondo, hanno fatto il proprio personal best. Stanno preparando la partenza alle allieve della prima serie dei 200 metri. Sono biondi! No, ma che grigio, sono biondi! Hai le cose d'oro! Sofia Conti del Quercia Trentingrana, Federica Zanetti del Trentino Lago Rai Team, Greta Lossman dello Sport Laterano, Alessia Peretti dell'Atletica Valli di Non e Sole per il Trentino Lago Rai Team, Veronica Ganasea Ditta Gabrielli per il Quercia. Tutte le allieve in gara già schierate sui blocchi di partenza per i 200 metri della prima serie. Confermano, vediamo la partenza di 200. Partite la prima serie dei 200 metri allievi, vi stavo dicendo che mi hanno confermato che il vento dei 200 metri allievi della prima serie è regolare, dunque i risultati sono del tutto validi, due avversari straordinari per Paisan e Lianes, ma noi intanto applaudiamo il portiere 1, 2, 3, 4, Alessia Peretti dell'Atletica Valle di Non e Sole, una gran gara in solitaria, 25 e 31 il suo tempo. È comunque il personale a quanto mi risulta, ma l'atleta non sembra soddisfatta. Ecco, Alessia Peretti vincitrice dei 200 metri allievi. Allieve, scusate, mentre vi dicevo, anche se in modo molto concitato, perché era in corso la gara, che è confermata la validità dei 200 metri allievi, la validità dei tempi dei 200 metri allievi, perché il vento era regolare 1-2. Maria Ludwig dell'Exao Sterting, Sabrina Bonfanti dell'Atletica Trento, Alessia Gentilini dell'Atletica Lione, Federica Rappiosi della SAF Bolzano, Nadia Wiedenhofer dello Sport Lemmeran e Giada Bobicini del Quercia Trentingrana. Queste le 6 partenti della seconda serie dei 200 metri allieve.
Si chiama Nadia, vero? Fai sentire per gli occhi. Comunque mi hai sentito agli occhi. Ma non è fatto il tetto. Allora il tetto qua. Perché? Seconda serie alla partenza. Sì, sì, devo mandare. Partita alla seconda serie con Ludwig, Bonfanti, Gentilini, Rappioni, Idel, Bucher e Polvicini. Gentilini su Bombicin con 27-13 per Alessia Gentilini dell'Atletica Tione. Brava, Ale, dai. Com'era il vento? 1.2? Vegliela con un run. Vegliela con un run. È partita abbastanza bene. Qui, qui, ma guarda i 25. Ma fare una roba così, può fare i 3 minuti che può fare. Altro che mare qui. Veramente, bisogna approfittarne. Buttare fuori un po' i reumi. Ma dai, va ben bene. Ecco, non l'hanno solo. La Svizzera farlo. Forse a scaldarti. Ma forse a scaldarti di più. Guarda, ho visto quel chilo lì, bellissima lei. Il tuo Luca ho visto che va forte nella marcia. Gli piace, dai. Se ne vuole ancora. Beh, però, tanto che è duro. Si è fatto di lezione, primo a saltare a Badanei, secondo Leanese, terzo Stefano!
partenza 5 atleti, Daniele Kiev del servizio, Seneta Iumate della pianificazione, Nino Rasani del servizio, Maximilian Francescini del Quercia e Gabriele Picconi della Pesca Trento. Sì, dai l'ape, ha ucciso un'ape così a casa. Non so l'unica che abbia fatto a casa da sola, ma era un mostro quell'ape. Era una vespa gigante. No, era a casa da sola, lei cosa vede le vespe? Non so cosa abbia fatto da sola a casa quel giorno, l'ho trovata. Non l'ho raccolta, 27-13, qual è il tuo? È un buono, non è fatto. Ah no? Io credo buono. No, volevo chiederti qual è il tuo tempo. Li ho pesati. Non hai mai provato il 500? Tanto non ti preoccupare che telefona lui quando... Corrono insieme? No, sono pochi. No, ho detto prima allievi e poi allievi. Hai solo la Nadia, la Alice? Ha finito? Quanto ha saltato, non sai? 1,98. 1,98? No, abbiamo la Niente male. della pelle adesso. Niente male. Poi io non fare la gara lo stesso di quella Sì, va, Ti offrirei qualcosa da bere ma non c'è neanche un bar. Che tristezza! A Todi finiamo presto. Ciao, vai via! Sì, lì è la Monica, mia moglie, che organizza. Sì, è la moglie di Hans, diciamo, che dice di fare da mia moglie la fa no, le torte no, mette d'accordo, ne fa una, due lei, un paio, sì, ma ci vuole, no? Qualcosa, penso che sia gradito. Poi, sì, poi diciamo con quella roba, con quel cazzo possono poi andare a mangiare una pizza come si perché fai chissà che cosa, non è che fanno, hai capito? È più che altro per dare anche accoglienza. Quella propria di offrire sì, per la società, 1.000 euro, 2 euro di più, non mancano nessuno, vanno a finire che i ragazzi, penso che sia bello, anche perché poi uno ha sete, qualcosa, anche qua. E dopo i controlli effettuati mi confermano ora che sia Paisan che Ianes hanno fatto il record regionale allievi, al momento dunque il record regionale allievi 21,36 sta in mano a Paisan e sono poco più di 10 centesimi dal record regionale assoluto. visto le previsioni, meglio così, va là. Nicola, vuoi qualcosa? Poi fanno delle torte, ti dico, che Vai insieme, si ne fanno di tutti i tipi. Cristian,
Aspetta che viene il Nico. Mi hai sentito? Ieri ho detto madonna che gare che si fanno, abbiamo visto il meteo sul regionale. Sì, vado là. Non è che ci vai, Di luglio sia stamattina che ci vai quasi, non dico a rimettere. Se poi... No, proprio no, ma siamo super verdi. No, ma io. Quale calcoli? Io ti sto facendo Posso bere un po' d'acqua? Ma sai, Hans è uno che tiene molto ha una tradizione poi 50ennale, proprio miseria. Anche la Sabrina ieri mi ha detto sarà detto se non ce l'ho solo una passata e quel retrogusto croccante già che fatto quindi alla il fine non può. È da quasi una settimana che non mangio. lei è quelle mezze misure 4%. Adesso fare un po' sì, sì, un attimo. Per il tempo non lo so, è arrivata Mi ha dato anche una mano alla mezza infatti banchetto, lì mi fa provare di tutto, che te ne frega, insomma. poi alla Io fine lui compare. Ma sì, prova, siccome non l'ha mai no, fatto c'erano anche tanti giusto altri anche provare, vedere. Tanto una fa nell'altro non arriva a nessun posto. una cosa, un'altra volta. Sì. In pista un po'. Quando è la gara, Rita? L'hanno anticipato di un quarto d'ora. Mezzogiorno? Sì, Ore fresche. Il resto era in mezzo al paese, però un po' piano, un po' salita, un po' discesa, era faticosa, però l'ha fatta Qua non bene. c'è ritardo. Pomeriggio andiamo a Bondo, lei naturalmente farla, però l'altro fa quella di Bondo. Mi ricordo per esempio a Bovisio, c'era un ritardo. Gli ha detto la nostra Sabrina una l'aveva fatta, dopo ha visto che poi un po' ma quando dopo salita, però ce ne sono diverse. A settembre proprio da Trento che hanno Anselmo Sanni, che è bellina, l'aveva fatta tutte e due. Dopo devo andare io a riportare. metri allievi alla partenza. Theater, Masè, Hasani, Francescini e Piscioni. Ma io adesso secondo me mi servono Vai Cesare!
Gabriele, va bene? Vai tranquillo, stai lì tranquilla. Ma se se ne aiuta la predicazione, fa il ritmo, 33 i primi 200, il gruppo è compatto, Dopo il primo 1500 inizia a sentire la gola che ti fa. poi partenza decisamente decisa, ovviamente sotto i 3 km, io ho tempi di accredito sopra i 9 minuti, sopra i 3 km, la passaggio di 200 per quanto poco cattivo sia su 3000 è decisamente inferiore. Sono in 3 ora, passaggio al giro dall'1,9 e 1,10, fotografia naturalmente. Dai Gabri, tieni. Dai che va bene, Le gare riprese dalla Dolomiti Film, in cui tutto poi trovate appunto la documentazione anche di questi GPS, nel 46, anzi 47, ancora sotto i 3 stanno viaggiando, il gruppetto dei primi 3 formato dall'atleta dell'atleticazione, Senetayu Masè, tallonato dai 2 rappresentanti del Cermis, Daniele Kiev e Rinor Hasani, quest'ultimo l'abbiamo visto in azione anche ieri sulle Chiesi. Dunque gara 3 per ora. Più e 26 il passaggio agli 8. Stabilizzato il ritmo. Si è stabilizzato un ritmo, dicevo, per una proiezione sopra i 9 minuti, che comunque rappresenterebbe il personale degli atleti in gara, nel caso degli atleti in testa si assesta intorno ai 9,20, 9,22, 3,04 e 0,9 il passaggio al primo 1000, dunque proiezione di 3,13, 3,14, scusate, 9,13, 9,14 sul tempo finale. Di partire troppo veloce, dopo non ce la fa più. Bravissima lei però. Tutte le volte Lupo gli dice sì, ma lei lo controlla, però quando lo controlla ormai è già passato. Allora gli dice ogni tot devi essere, quando si dice ormai è passato. Sembra quasi più leggero il secondo. Devono farle d'inverno quando serve. Più agile del ragazzo suo. Hanno fatto 3 batterie di che delle Un cambio della guardia, tanto più importante quanto più la gara è ventosa. Il gruppo è sempre
200 metri ci sarà il passaggio già più predittivo dei 2000 metri. Più predittivo nel senso in cui si potranno fare previsioni più certe rispetto al risultato finale. È Rinor Hasani che guida il gruppetto in questo momento. Ma torna in testa Seneta Yumase dell'Atletica Pione. Il ritmo è calato rispetto a quanto impostato nei primi due giri. Dicevamo una proiezione di 9.12, 9.13, vedremo ora quale sarà il responso fornito dal passaggio ai 2000. 17 al 2000, il passaggio di 6 e 17, dunque stanno viaggiando ancora a una media sotto i 3.10, quindi in questo momento un poco sopra in realtà, ma la proiezione è ancora sui 9.12, 9.13 se non sbaglio. Dunque siamo ancora sul ritmo del personal best. È iniziato di fatto l'ultimo 1000. Oddio, è stato impegnativo perché ha finito in 10. 2 giri alla fine per questo terzetto che è ancora compatto, questo sicuramente giova alle ambizioni agonistiche di tutti e tre che naturalmente in questo momento pensano soprattutto al crono. Due di loro hanno tempi sopra i 9.20 e dunque stanno correndo sul ritmo del personale. Due giri anche per Gabriele Lissoni e Massimilian Franceschini. $600 metri alla fine. E se ne vanno in due, probabilmente in conseguenza sulla progressione. Alla quale fatica a reagire uno dei due rappresentanti del permesso, sempre in testa Senata Yumase, seguito da Rinor Hasani, leggermente più staccato Daniele Diaz. Questi tre atleti per i quali ora suona la campana, ultimo giro per loro. Le sorti della gara sembrano comunque ancora alquanto incerte, il primo posto quantomeno. Terzo sembra ormai deciso, ma il primo e il secondo posto sembrano ormai rinviati alla volata. E vabbè, ci stanno fornendo un buon spettacolo questi atleti. Hasani e Madè, ci suono della campana anche per Lissoni e Franceschini ora. E lancia la volata il rappresentante dell'Unione Sportiva Dilettantistica Cernis, Rinor Hasani. Ultimo rettilineo e applauso naturalmente per questo atleta. Dai Cicaio, dai che ti Crono supera, segna ora dai! 9.20. Rinor Hasani va a vincere con il tempo di 9.23 con il 3.70 secondo. Ragazzi, Ha reagito bene alla fine Daniele Diaz, cambiando le sorti delle nostre, rispetto alle nostre previsioni. Senata Yumase terzo. Ultimi 200 metri ora anche per il rappresentante del Quercia Massimiliano Franceschini e per la stessa della società organizzatrice Gabriele Lissoni. Avevamo qua i libri, ma... Dai Gabri, dai! Dai Gabri! Dai! Provaci! Ecco qua rettilineo finale per Massimiliano Franceschini e Gabriele Lissoni che lanciano un bello sprint finale. E io vi devo informare anche che contrariamente a quanto comunicato in una prima fase,
I 1000 metri cadetti dell'Hexatlon cadetti avranno luogo dopo i 3000, dunque anche dopo i 3000 femminili. In un primo momento si era detto il contrario, invece hanno deciso comunque di premettere le gare del mezzo fondo allievi. Prossima gara in programma, pertanto i 3000 allievi. Abbiamo 2 partenti. In questo caso la gara dunque spicca non per quantità ma certamente per qualità. I 2 partenti sono per l'atletica Valle di Non e Sole Nadia Blattocletti e per l'atletica Trento Alice San Marco. Ah, solo in 2? Nadia Battocletti e Alice San Marco. Sono le chiamate alla partenza. Si diceva Nadia Battocletti che ha più volte vestito la maglia azzurra, che ha difeso ottimamente peraltro in contesti agonistici internazionali. Partita la gara dei 3000 metri allievo. Le condizioni non sono facilissime, è molto caldo. Nadia Battocletti è partita decisa verso il suo traguardo, che naturalmente è un crono. È un crono. 39 il passaggio ai 200, noi stiamo già viaggiando sotto dei 320 al chilometro. Non dirmi che schifo, io ho visto. Sotto i 10. Tu sei con Anna a fare questa cosa? Magari avevate più ma va là. Ci sono io! 1,20 dunque la media di 3,20 in questo momento per Nadia Battocletti, che sta facendo gara da sola. Regolarissima, 1,59, sempre a ridosso dei 3,20 Nadia Battocletti, la sua classe trentina, Se lo riprende in caso. che ha decisamente l'atletica nel sangue per nostre discendenze. Nadia Battocletti, abituata a gareggiare in contesti internazionali, anche nelle categorie superiori, ha vestito la maglia azzurra, l'abbiamo vista impegnata e difendere molto bene, prima tra le azzurrine, la maglia azzurra al cross. 2,40, come un orologio sta procedendo
Nadia Mattocletti 2,40 passaggio da 800 e 3 a media famoso il passaggio ai Mila. Un ritmo che evidentemente le riesce facile, è in grado di programmarlo con tanta precisione e facile 1.3, 20 e 02. Questa gara per fare l'obiettivo è correre bene anche il secondo mille. Dai Alice, dai! Solitaria anche per Alice San Marco della Conferenza, per lei tra poco il passaggio al 1000. 3,48, 99, 3,49 il passaggio al 1000 per la rappresentante dell'Atletica Trento, che ha una proiezione di 11,30. 11,30 la proiezione di Alice San Marco, se rimane su questi mentre sta procedendo a 3,20 Nadia Mattocletti, che con precisione metodica ha programmato la sua gara. Ancora procede a 3,20, per lei un ottimo allenamento, per noi la possibilità di vedere procedere con eleganza una gazzella che è abituata a gareggiare in altri contesti. Brava Alice! Dai Alice, dai! Alice San Marco, anche per lei ora il 1000 più duro, il 1000 centrale di questi 3.000 metri. Gara solitaria anche per lei. Da come saprà reagire in questa parte centrale, praticamente la più faticosa, si potranno trarre conclusioni sul tempo finale. Ah, benissimo, allora dai. Perché lei prima non era dentro. Ho lasciato il Davide. Brava Nadia! Il passaggio ai 1800 metri per Nadia Battocletti, il suo allenamento procede, 6,03. Un leggerissimo calo. Gliel'ho voluto proprio dire. Vedi, nel prato E tra poco il passaggio ai 2000 per Nadia Battocletti comincerà dunque l'ultimo 1000 per lei. Il passaggio al 2000. Brava Alice! Vai Alice! Brava Alice! A 3 è iniziato l'ultimo 1000 per Nadia Battocletti. Combatte contro il tempo, combatte contro il caldo, contro la solitudine. Caldo e solitudine sono gli stessi cruci di Alice San Marco. Fra poco per lei il passaggio 2000 e poi inizierà l'ultimo 1000. Dunque la gara è prossima alla conclusione, quantomeno psicologicamente. Quando inizia l'ultimo 1000 è quasi fatta. Nadia Battocletti procede con la consueta eleganza, gli ultimi 800 metri per lei, dunque al prossimo giro suonerà la campana. Scusate Elena. Elena ha detto esattamente lo so, infatti noi dobbiamo La umiltà e la Nadia, guarda se la umiltà parecchio. No, ma guarda, io però da sola era una gara.
Tra poco ultimi 600 metri per Nadia Battocletti, mentre si appresta a concludere il secondo 1000 Alice San Marco, che comincerà l'ultimo 1000. 8.08 al 2000 per Alice San Marco, che sta girando il corso calo della media sulla 4.10, 4.12. Può ancora andare a un tempo intorno ai 12. Si saprà reagire in questo ultimo 1000. Mentre tra un po' suonerà la campana per Nadia Battocletti. Vai Nadia, brava! Ultimo giro per Dai, Nadia Alice! Battocletti. Dai Alice, dai Alice! Dai Alice, brava! Dai Alice, bravissima! Dai! Brava Grande Alice! spettacolo vederla correre con la sua reattività. Per lei ora gli ultimi 300 metri, gli ultimi 2 giri per Alice San Marco. Nadia Battocletti che viaggia per un tempo poco sopra i 10 minuti o intorno ai 10 minuti, dopo una media di 3,20. Sono cominciati i suoi ultimi 200 metri. Immortalata da Dolomiti Film, le sue produzioni saranno disponibili sul sito Brava Nadia! film sul canale YouTube. Ecco, un applauso. Abbiamo davanti a noi un atleta di caratura internazionale che va a concludere i suoi 3000 ai CDS. 9.55 ora il crono, forza Nadia, ce la puoi ancora fare, ed è un 9.59-55, l'abbiamo vista correre davvero con facilità metodica dal primo all'ultimo metro, dunque complimenti a Nadia Battocletti per l'atletica Valli di Non e Sole. Dai Alice, brava! Dai, forza Alice! Dai Alice! Dai Alice, dai! Dai! Dai, brava! Dai, ancora un giro, dai Alice! È iniziato l'ultimo giro per Alice San Marco. 9.49 il personal best di Nadia Battocletti, che qui in completa solitudine, nonostante il caldo, nonostante il vento, è riuscita a correre comunque sotto i 10. Forse non era esattamente il suo obiettivo, ma non è andata molto lontano. Poi, qualche secondo sopra, tra l'altro ha impresso un buon cambio di ritmo nell'ultimo 1000, dato che la possibilità era superiore, è riuscita a concludere in 9.59. Dunque complimenti a Nadia Battocletti per la sua cavalcata solitaria e davvero notevole. Ultimi 200 metri per Alice San Marco. Dai che è finita Alice, dai! Forza Alice! Dai, dai! Dai Alice, dai! Seconda classificata, si conclude per lei 3.000
allieve. 12 e 55 ho perso il tempo. 12:55:07, ecco, mi è stato notificato ora dai cronometristi. Aspetta. Scusa, quanti sei? No, i primi due ho fatto 4 chilometri. 1000 metri cadetti dell'Everton Cadetti, l'ultima gara in programma per l'Everton. Beh, bello. Scusa, quando passate per l'8, allora, qui Dopodiché ci saranno le staffette. Allora, una serie unica su 1000 metri dell'Everton, la serie iscritta, la partenza Gabriele Offender della Tecnica Clarina, Alex Cecchini del Service, Gabriele Cover della Silacum, Cristian Sardum dell'Es Paolana, Andrea Malostini della Garina Pellini, Segretariat Paolana Patrick Slimer, Noel Cappellini della Silacum, Gabriele Russo della Silacum, Davide Nicosia della Tecnica Trento, Matteo Ricci della Garina Cristin, Daniel Rocca della Garina Cristin e Martino Gatti del Quercia Trento in Grana. Mai successo in vita mia in Suedi. Penso alla fine del tuo papà. Ma è arrivato un sintomo. Dov'è? No, vabbè, del padre alla casa. Infatti fa, guarda, l'ultimo giorno posso fare un test con lo slalom. Ai ai ai. Sono partita, ero col 14. Allora, se i primi 5 minuti, cioè, la pista perfetta. Dopo ho iniziato, ma sei iscritto? Cioè, io col 14 vado giù, sono andato 7. Seconda mancia, ho detto, vabbè, questa è un quartaletto. 1000 cadetti alla partenza. Bravo. Sì, dai. Nato qui. Ero moltissimo, ero Immagino non hai. morto. Vabbè. Bravo comunque. Vado a cambiarmi. Sì, sì. Partita la gara nei 1000 metri cadetti. L'ultima gara per l'Everton, dopodiché saranno le classifiche.
obiettive e per i regionali anch'essi si accademiche del staffetta. Stai lì Martino, stai lì! Bravo! Alex Cestini del Cermis, in testa alla gara. Martino Gatti per il Quercia in seconda posizione. Stiamo parlando di A 200, ma lui? ci siamo, sì, che andiamo al mare più tardi, No, ieri no, male. sì, si parte da Sì, ma per noi diciamo... non è infatti una Nel passaggio ai primi 400 metri. Procede solitario Alex Cestini del Cermis, accreditato di un ottimo 2,42. Sta facendo tutto da solo. Dai Martino, dai! Dai! Noel Cappelletti in seconda posizione, Martino Gatti in terza, ultimo giro suona la campana. la nostra. per favore. L'atletica 2,18 e 6 in passaggio agli 800, abbondantemente sotto il 3 la proiezione sul 2,50 e sprinta ancora Alex Cestini, che ha un personale di 2,42 e dice ne ha di tiro nelle gambe, il tiro che sta facendo tutto da solo. Il vostro applauso è certamente gradito, bisogna incoraggiare questo ragazzo che corre contro il tempo e ce la fa. No, per un pelo 2,50 e 0,4. Che arriva dietro, dai 2,50 Martino, e dai! 0,4 il tempo di Cestini, il Quercia per il Quercia. Gatti, Martino Dai, Gatti Tretto, che dai! spinta per tenere Dai, salda bravo, la dai, seconda dai, non sta a posizione, volare, dai, terzo dai! che provato per un po'. Noel Cappelletti del Trilacum. No, perché non abbiamo messo lì? Io faccio un gol, un fallo, Campo calcio. comunque i primi due anni avrai cioè i tuoi compagni di classe la prima di di massa e quella scuola là è una che paghi, cioè è una privata, ma tu l'hai fatta, quindi Benissimo, le prossime gare in programma sono le staffette, le 4x4, io ho qui la lista partenti della 4x4 allievi. Per l'Atletica Trento Raffaello Pedrossi, scusate, Simone Giglio, Alessandro La Rosa e Emiliano Varesco. Per l'Athletic Club del 96 Leonardo Agnesani, Gabriele Sireus, Thomas Ielici e Ivan Martin del Sara. Divertimento, corre, se la fiamma, almeno no, non era proprio mio. Della società, vede quelle robe lì? È il solito 1,50 m. Ciao. a scuola per esempio la materia di ginnastica, perché non posso studiare. Deve essere da rifare, che capito? Lei piacerebbe. ma comunque non ce ne
quanto è impegno fa il mio io farlo di malattia, vabbè, alle superiori. Allora, con lui no, con lui vedi ho dietro i quaderni per la Dice, se non compra una moglie di bocce in casa, che non si può dipendere dai corpi. No, allora diciamo che la Sabrina è sempre come controlla i voti alle super, cioè però Dopo diamo il potrebbe essere proprio, se si impegnasse quel minimo in più avrebbe iniziato. Se lei fa tardi, sì, basta, Venerdì chissà se non c'era la gara. però io vedo che Alcune volte ci portava il lunedì la mattina e invece potrebbe fare anche però la lascio con lui invece io sto sempre sotto te fino alla terza media poi me ne lavoro domani scelgo poi no, non mi rovino la vita, già me la sto rovinando abbastanza quello che è sempre una guerra anche adesso domani a verifiche io dico sì una letto veloce dopo le procedure ma se la cellulare no dopo ci sono materie dove è preoccupato e allora gli riescono facilmente senza grossa tipo storia entra dedicaci un po' più tempo va di seriegata a 3 anni, no? Mettersi così come poi leggerà anche 20 e va su direttamente sul sito e mette. Ah sì, anche a scollegare il telefonino? No. magari la legge anche 30 volte Ma ti fermi qua. ovviamente non è concentrato e allora perde tanto stai concentrato un attimo ma Guarda non se c'è foto e video sulla sarà il sufficiente proprio sì probabilmente non è più come una volta che avevi che adesso sono tutti pieni di scarpe di questa scuola è talmente anche perché e fa così per passione, ma c'è già pensavo qualcosa. ti studio un tempo come una volta era le superiori c'è sempre di più e lui giustamente Credo il capitale dei macchiniste. E che era chi un attimo fa? se fa se deve fare un allenamento Le tribune era sparito. stare col pensiero che alle 9 deve metterci a ripassare non ha più tempo allora è chiaro dopo si sono in sala lui all'elementare era veramente bravo esatto sì, perché non hanno più tempo dopo arriva da scuola con lei veramente porta dietro al telefono allora il secondo glielo devo dare quando ha finito il compito. Ah, in quel senso lì? Prende in mano è finita, allora una guerra anche tutti i giorni. No, dai, qualcosa si trova bene da farsi. Allora una guerra per questo, voglio e non va no, e che mi frega di questo. Allora proprio bravo. Adesso ha talmente carico che molla perché è anche capibile, no? Però ha fatto un corso di inglese l'altro che sì, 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 anche le lingue, secondo me, o una sottratto,
Ah, Ciao Alice, guarda che bravissima! hai fatto un bellissimo tempo, si contenta me? Ma va là! Dai, Ciao, buona festa! 4x4 la partenza. Però, 2 minuti e mezzo. Ah, cioè, anche forse secondi. ah no, cavolo, sì. Partita la 4x4 allievi, Pedroschi dell'Atletica 30, Niesan l'Athletic Club, allora la prima frazione. Socchive con abbondo per un'altra gara. Ma le pedane non le tira via. Ma giovedì scienze scialba. Si preparano gli atleti della seconda frazione. Sì, no, beh, è stato proprio Nicola Bosco Ed eccoci al cambio, si presenta per prima la squadra dell'Athletic Club con Agnesani che dà il cambio a Sireus, ecco il cambio tra Pedroschi e Viglio. Rientro in corsia immediato ancora nella prima frazione, come da regolamento nel caso di squadre iscritte inferiori al numero di 3. Dunque Athletic Club e Atletica Trento le uniche due squadre iscritte. Nel frattempo è stato reso noto, è stata pubblicata la classifica finale dell'Esaton Cadetti, la quale la vittoria va per l'US Cernizza ad Alex Cecchini, che abbiamo visto vincere in solitaria di 1000, che certamente gli hanno portato molti punti. In seconda posizione Noel Cappelletti nel 3018, 3073 era il punteggio di Cecchini, ma noi ci fermiamo per osservare il secondo cambio, sempre in testa l'Athletic Club, Sireus passa a Iellici, ora il cambio dell'Atletica Trento, Ziglio a La Rosa. Sì, ma ti La tenevi i tuoi partita figli, La lo so, Rosa e dove Thomas andavi meglio. Iellici per la terza frazione. Dicevo, vittoria di Alex Cecchini nell'Esaton Cadetti, 3073 punti, 3028 per Noel Cappelletti del Triacum, 2957 punti per il quarto Trevistrana, terzo Martino Cacchi, quarta posizione Davide Nicosia dell'Atletica Trento con 2853 punti, in quinta posizione Sandro Milani della Paolana, 2958 punti, 2683 punti per la Paolana, il punto del Cristian Sacrum. Sesta posizione Athletic Club, ora il cambio tra Iellici e Iossara, l'ultima frazione. Cambio ora per l'Atletica Trento, La Rosa e Varezzo. Ultima frazione per questi atleti. Saldamente al comando la Firenze Club 96, ultimo frazionista è appunto Ivan Martin Sara, che raccoglie anche i frutti del lavoro fatto da Leonardo Niesani, Gabriele Sireus e Saint Thomas Iellici. Sta facendo un buon lavoro anche Emiliano Paresco. Sta facendo proprio un buon lavoro. Attenzione, ecco, per l'Athletic Club 96, 2:52:19 il tempo della staffetta dell'Athletic Club 96, seconda posizione dell'Atletica Trento, dove abbiamo visto un ottimo finale di Emiliano Paresco. Cosa? Dove siamo piazzati? Chi? Noi? Poco
con la 4x4 allieve, io stavo leggendo la classifica dell'Hexatlon cadette, dicevamo terzo Christian Sablum, settimo con 2114 punti per il Lagarina Cruise Team Matteo Ricci, ottavo con 1342 punti per il Lagarina Cruise Team Andrea Malostini. 4x4 allieve. Alessandra Cuen, Lisa Vernesoni, Sabrina Bonfanti e Anna Borsa, la squadra dell'Atletica Trento, Giulia Valentini, Sara Marinello, Federica Rapioni e Federica Cavalli, la squadra della Sax Bolzano. A parte la divisa iniziale, allora diciamo che il numero del cadetto è a pagamento, però gli altri tre indirizzi paghi gli altri e invece la Sabrina paga la provincia. È per quello che fanno la selezione, prendono 24 all'anno, la provincia paga tutto. Lei dice in provincia mi serve io pago la loro formazione, però massimo 25.000, quindi io pago la divisa inizio anno, che è la divisa della scuola che devono fare le uscite, la giacca, il pantalone che mette su la montagna, con la testa, Cioè uno che è bravo a scuola, ti conti, devi una studiare, volta non è che meno sei una bravo. non cresca, e dopo l'attrezzatura, i suoi scarponi, casco da mountain bike, walking, acrobatic, però costume per la piscina sono anzi, già insomma, e un paio di scarponi un po' più seri. Cioè tu puoi raccontare fin qua. Lei quest'anno fa tutti gli una in settimana, poi hanno inizio anno e fine anno i 2 giorni. Lei metti che Quindi a fare 2 giorni a settembre farà 2 giorni. Il resto è una volta in settimana, ha fatto 4 giorni di scuola e uno di studio perché no, fino alle 12:15. Poi deve garantire minimo 5 ore di allenamento in settimana su questi sport. In 2 mesi fa la dichiarazione, poi dopo mi le alzo, ore che ha fatto di non allenamento, posso chiedere presenze, un attimo di studiare, è un fatto matematica che è logica, dal problema è me la solo cavo. mattina quando fanno l'uscita magari finiscono un po' tardi e magari Che rodono, io sono bellissima, cioè io non faccio non so quelle tanto carattere. Quelli dove fino ancora perché quelli che no, la Sabrina piace tanto proprio perché c'è da studiare chiaramente Sei morto. lì ci comunale, sono lo che te vuoi, puoi ascoltare una prese situazione appunto le sono una persona più calma del mondo. Devo le dare un altre modo. studia ma non è Ti capire, fai una cosa. l'impegno che chiedono è No, ma cosa insomma c'è sempre da studiare, vedo che Allora, 4x4 allieve alla partenza, Alessandra Cuen e Giulia Valentini. un po' di più avrebbe risultati ottimi, però vabbè dai, insomma l'importante è che non ha Ma no, importante, la guarda, ti dico, cioè io ho degli esempi che sono Partite le rappresentanti delle uniche 2 gare in squadra, l'Atletica Trento e la SAC Bolzano. Alessandra Cuen, partita decisa. io parto da oggi che sono già arrivata. Non lo spavento io. Poi fa morire. Io bisogna fare ancora. Si preparano nel frattempo Lisa Vernesoni e Sara Marinello. Calcolando
grande vantaggio Alessandra Cue, a beneficio delle sue compagne di squadra dell'Atletica Trento. Dai Lisa, dai! Dai Giulia! Dai Giulia! Dai Cue! Dai! Dai, vai! Ed ecco il cambio. Il cambio dell'Atletica Trento, e tra poco il cambio della SAS Bolzano. Sì, se trovi una... Sara Marinello è partita Grallena. Anna Borga sta invece difendendo la posizione dell'Atletica Trento, anche se alle sue spalle sta facendo davvero un buon lavoro Sara Marinello. Tanti ora pronte, Sabrina Bonfanti e Federica Rabbiosi. Dai Sara! Vai Anna! Vai Anna! Vai Sara! Vai Anna! Vai Anna! Andiamo Sara, andiamo! Vai Anna! Ecco il cambio. Vai Sabri! Anna Borga e Sabrina Vai Bonfanti. Sabri! E tra Sara Marinello e Federica Rabbiosi della SAS Bolzano. Dai Sabri! Vai Sabri! Vai Sabri! Sabrina Bonfanti che ha il compito di difendere una posizione davvero vantaggiosa, mentre dietro Vai, Sabri! recupera, ma recupera la squadra della SAS Andiamo, Bolzano, Fede! Rabbiosi che in questo momento ne difende i colori. Non sentiamo il fiato, facciamo qua. Tra poco l'ultimo cambio. Lisa! Dai Lisa! Dai Fede! Dai Sabri! Dai Sabri! Dai Sabrina, dai! Dai Sabrina! Essere diverse, infatti cambia per prima la Vai, Lisa! Vai, Lisa! Tutto in mano a Lisa Vernesoni e Federica Cavalli. Vai Federica Cavalli. E all'inseguimento questa volta l'Atletica Trento con Lisa Vernesoni. Vai Fede! Vai Lisa! Straordinaria la trazione nelle sue ultime battute, la trazione di Federica Rabbiosi che ha impresso un cambio guardia alla testa, non del tutto atteso. E dopo si conclude anche con l'ultima finale della 4x4. Vai Fede! Vai Lisa, brava! Dai! 6,60 il crono della SAS Bolzano e seconda classificata con Lisa Vernesoni in ultima pressione l'Atletica Trento ora al traguardo. Peso, scuola, sci, era una roba. Enrico, Che finiva? chissà come lavora con tuo padre, parlava con mia mamma, come lavora con suo marito. Cioè, mia mamma, Comunque 4 e mia sorella, 26 a fare non mi fa, cioè, chilometro sei da te. cioè sembra che come una cosa che c'è da fare perché la possiamo fare e c'è riuscito. Ovvio, perché noi dopo abbiamo una mentalità comunque, se vogliamo fare, se cerchiamo
questione